in nasco, ciò che i preti ne potevano tenere. Da che la facavano un paese, c'era Eusebio Rasco che gli aveva passato un esame e fiascavano tutti. E ci voleva bultare, or per bultare da Asco. Ognuno le amiche, oggi non è più così, ma c'era un strettello tra Montagna e Bangarone e a chi francava non era pronto a bultare o aveva poco coraggio di bultarci, se lo poteva stava. E giunge un prete che era asciutto allo seminario, era un gran sapiente, ma era un pangrussone quello prete. E allora gli faccio a Franco lo strittello, dice vai che sei in questo paese molto più, ci voglio fare la mia vita. E giunge c'era tutta la popolazione riunita a fargli passare l'esame. E dice, dite qual era il compare di nostro Signore? Quello dice compare, cioè è stato atteso da Ioan Battista, di l'acqua Rio Giordino, ma compare non aveva mica, è stato un sumere. Qual era anora di Cristo? Dice anora non aveva mica anora, non ha mica avuto figliolo, non poteva mica venire. Prete sumere non ne volevamo, multate, e un prete pangrussone è stato obbligato a multare per lo strittello. E mandano tanto un giovane, smilzo, un prete giovane, che è lo strittello Franco Saltenda, non un pere. E giugno c'era tutta la popolazione anche Eusebio Rasco a passare l'esame. Dice, allora, voi sapete qual era il compare di nostro Signore Gesù Cristo? Dice, non sapete manco questo. Dice, no, non lo sappiamo mica, per un mandiamo non lo sappiamo mica. Dice, cantate in precisione tutte le domeniche. E che cantiamo? Comparsi il lavoraggio, comparesi il lavoraggio. Era giù lavoraggio compare il nostro Signore. Beh, dice questo prete, ma è anora di un Cristo qual era? E questo non lo sapete mica qual era anora di un Cristo. Cianunca. Qual era Cianunca? Dite per sempre, con l'Ave Maria, e tinunca, e tinora, era Cianunca. Hanno portato il prete in precisione, l'hanno tenuto in papacchione e ha finito i suoi giorni qua.